ciao a tutti oggi mi è stato chiesto come copiare automazioni e relative curve fra tracce diverse ma anche fra parametri della stessa traccia ad esempio tra volume e pan allora per farlo è tutto molto semplice guardiamo sta canzone ad esempio vogliamo far aumentare gradualmente il volume di questo lead l'automazione premo la lettera a e posso disegnare l'automazione di volume con dei punti qua lo faccio salire e scendere e poi posso fare delle curve per far delle curve posso c'è la strada più lenta che è quella di selezionare i punti con automation select tool selezioni i miei punti e poi creo delle curvature con l'automation cure tool oppure c'è la strada più rapida che è quella di tornare al puntatore selezionare i punti che mi interessano col tasto shift tengo premuto shift giro intorno ai punti che mi interessano e poi con shift e control faccio le curve per copiarle molto semplicemente anche curve più complesse per copiarle seleziono i punti che mi interessano con shift poi tengo premuto option ed ecco che ho copiato la curva dove mi interessa all'interno della stessa raccia e dello stesso parametro se io voglio copiare questa automazione così come l'ho fatta in un'altra raccia seleziono l'automazione quindi punti con shift edit copia poi vado qua ad esempio in questo sint alpeggiato edit paste ed ecco copiato l'automazione all'altezza del playhead se vado a mettere il playhead qui paste copierò le automazioni a quell'altezza ma non è tutto qua andiamo ad aggiungere ad esempio a questo synth lead giusto per giocare un delay andiamo a mettere uno stereo delay andiamo a creare questa volta un'automazione in tempo reale quindi andrò a mettere invece che in reader creare i puntini andrò a mettere l'hatch mando in play e muovo una manopola ad esempio sto feedback write ok io ho creato adesso un'automazione di feedback write ma vorrei ad esempio copiarla anche nel feedback left come faccio allora torno qua su read tengo premuto command e vado qua in questo menu tenendo premuto command vado a selezionare il parametro che mi interessa tipo tape delay stereo delay il feedback left vedete che il write è evidenziato un po' di più perché lì c'è un'automazione nel left non c'è niente tengo premuto command seleziono feedback left e qua logic mi dice vuoi convertire o copiare e convertire i dati io voglio copiarli e convertirli copiando e convertendo logic mi avrà creato anche un'automazione per il feedback left voglio copiare questa automazione di volume identica in maniera strana in un pan vado qui tengo premuto command seleziono il mio pan copia e convert ed ecco che avrò anche il mio pan nelle vie nelle mie automazioni eccolo qua in alto il pan convertito spero di essere stato chiaro grazie a tutti per per tutti quelli che mi stanno seguendo auguro a tutti buona giornata ciao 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 ciao